sentito una goccia. Comincia a piovere. Che vi avevo detto prima, se volete che piova, accendete un barbecue. È meglio entrare in casa, facciamo presto. Perché? È così bella la pioggia. Il signor Canguro ha un grande ombrello che ripara tutti dalla pioggia. Le pannocchie sono pronte, chi ha fame? A Peppa piacciono le pannocchie arrosto. A tutti piacciono le pannocchie arrosto. Bene, ha smesso di piovere. Quando piove diventa tutto più fresco e più verde. È più umido. E più fangoso! E adesso guarda come si salta nelle pozzanghere. Bello, deve essere divertente! Io sono la più brava a saltare, ma Peppa è decisamente la più brava a saltare su e giù nelle pozzanghere di fango!